Terra rossa, terra nera, tu vieni dal mare, dal verde riarso, dove sono parole antiche e fatica sanguigna e gerani tra i sassi. Non sai quanto porti di mare parole e fatica, tu, ricca come un ricordo, come la brulla campagna, tu, dura e dolcissima parola, antica per sangue, raccolto negli occhi, giovane come un frutto che è ricordo e stagione. Il tuo fiato riposa sotto il cielo d'agosto. Le olive del tuo sguardo addolciscono il mare e tu vivi, rivivi, senza stupire, certa come la terra, buia come la terra, frantoio di stagioni e di sogni che la luna si scopre antichissimo come le mani di tua madre, la conca del braciere. Tu sei come una terra che nessuno ha mai detto. Tu non attendi nulla se non la parola che sgorgerà dal fondo come un frutto tra i rami. C'è un vento che ti giunge, cose secche e rimorte ti ingombrano e vanno nel vento, membra e parole antiche. Tu tremi nell'estate. Anche tu sei collina e sentiero di sassi e gioco nei canneti, e conosci la vigna che di notte tace. Tu non dici parole, c'è una terra che tace e non è terra tua, c'è un silenzio che dura sulle piante e sui colli, ci sono acque e campagne, sei un chiuso silenzio che non cede, sei labbra e occhi bui, sei la vigna. È una terra che attende e non dice parola. Sono passati giorni sotto cieli ardenti. Tu hai giocato alle nubi. È una terra cattiva. La tua fronte lo sa. Anche questo è la vigna. ritroverai le nubi e il canneto e le voci, come un'ombra di luna. Ritroverai parole oltre la vita breve e notturna dei giochi, oltre l'infanzia accesa. Sarà dolce tacere. Sei la terra e la vigna. Un acceso silenzio brucerà la campagna come i falò la sera. Hai viso di pietra scolpita, sangue di terra dura, sei venuta dal mare, tutto accogli e scruti e respingi da te come il mare. Nel cuore hai silenzio, hai parole inghiottite, sei buia. Per te l'alba è silenzio e sei come le voci della terra, l'urto della secchia nel pozzo, la canzone del fuoco, il tonfo di una mela, le parole rassegnate e cupe sulle soglie, il grido del bimbo, le cose che non passano mai. Tu non muti. Sei buia. Sei la cantina chiusa dal battuto di terra, dove è entrato una volta che era scalzo il bambino e ci ripensa sempre. Sei la camera buia cui si ripensa sempre, come al cortile antico dove s'apriva l'alba. Tu non sai le colline dove si è sparso il sangue. Tutti quanti fuggimmo, tutti quanti gettammo l'arma e il nome. Una donna ci guardava fuggire. Uno solo di noi si fermò a pugno chiuso, vide il cielo vuoto, chinò il capo e morì sotto il muro, tacendo. Ora è un cencio di sangue e il suo nome. Una donna ci aspetta alle colline. mastro e di terra è il tuo sguardo. Un giorno hai stillato di mare, ci sono state piante al tuo fianco, calde, sanno ancora di te, l'agave e l'oleandro. Tutto chiudi negli occhi. Il salmastro è di terra, hai le vene, il fiato, bava di vento caldo, ombre di solleone. Tutto chiudi in te. Sei la voce roca della campagna, il grido della quaglia nascosta, il tepore del sasso. La campagna è fatica, la campagna è dolore. Con la notte il gesto del contadino tace. Sei la grande fatica e la notte che sazia. Come la roccia e l'erba, come terra, sei chiusa. Ti sbatti come il mare. La parola non c'è che ti può possedere o fermare. Cogli come la terra gli urti e ne fai vita, fiato che carezza, silenzio. Sei riarsa come il mare, come un frutto di scoglio, e non dici parole e nessuno ti parla. Sempre vieni dal mare e ne hai la voce roca. Sempre hai occhi segreti d'acqua viva tra i rovi e fronte bassa come cielo basso di nubi. Ogni volta rivivi come una cosa antica e selvaggia che il cuore già sapeva e si serra. Ogni volta è uno strappo, ogni volta è la morte. Noi sempre combattemmo. Chi si risolve all'urto ha gustato la morte e la porta nel sangue, come buoni nemici che non s'odiano più. Noi abbiamo una stessa voce, una stessa pena, e viviamo affrontati sotto povero cielo. Tra noi non insidie, non inutili cose. Combatteremo sempre. Combatteremo ancora. Combatteremo sempre. perché cerchiamo il sonno della morte affiancati e abbiamo voce roca, fronte bassa e selvaggia e un identico cielo. Fummo fatti per questo. Se tu, o Dio, cede all'urto, segue una notte lunga che non è pace o tregua e non è morte vera. Tu non sei più. Le braccia si dibattono invano finché ci trema il cuore. Hanno detto un tuo nome. Ricomincia la morte. Cosa ignota e selvaggia. Sei nata dal mare. Allora noi, vili, che amavamo la sera bisbigliante, le case, i sentieri sul fiume, le luci rosse e sporche di quei luoghi, il dolore addolcito e taciuto. Noi strappammo le mani dalla viva catena e tacemmo, ma il cuore ci sussultò di sangue. E non fu più dolcezza, non fu più abbandonarsi al sentiero sul fiume. Non più servi, sapemmo di essere soli e vivi. Sei la terra e la morte. La tua stagione è il buio e il silenzio. Non vive che più di te sia remota dall'alba, quando sembri destarti, sei soltanto dolore. L'hai negli occhi e nel sangue, ma tu non senti. Vivi come vive una pietra, come la terra dura, e ti vestono sogni, movimenti singulti che tu ignori. Il dolore, come l'acqua di un lago, trepida e ti circonda. Sono cerchi sull'acqua, tu li lasci svanire.